Vergine Madre, figlia del tuo Figlio, umile ed alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì, che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui sei noi meridiana face di caritate, e giuso intra i mortali sei di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianza vuol volar senza ali. La tua benignità pur non soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura e di bontade. Or questi, che dall'infima lacuna dell'universo infin qui ha vedute le vite spirituali, ad una, supplica a te, per grazia, di virtute tanto, che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. Ed io, che mai per mio veder non arsi più ch'io fo per lo suo, tutti i miei prieghi ti porgo, e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità coi prieghi tuoi, sicché il sommo piacer li si dispieghi. Ancor ti priego, regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani, dopo tanto veder, gli affetti suoi. Vinca tua guardia ai movimenti umani, vedi, Beatrice, con quanti beati per li miei prieghi ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diletti e venerati, fissi nell'orator, né dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume s'addrizzaro, nel qual non si dee creder che s'invii per creatura l'occhio tanto chiaro. Ed io, che al fine di tutti i disii appropinquava, sì com'io dovea, l'ardor del desiderio in me finì. Bernardo m'accennava e sorrideva perché io guardassi suso, ma io era già per me stesso tal qual ei volea, che la mia vista, venendo sincera, e più entrava per lo raggio dell'alta luce, che da sé è vera. Da quinci innanzi il mio veder fumaggio che il parlar mostra, ch'a tal vista cede e cede la memoria a tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede che dopo il sogno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede? Cotal son io, che quasi tutta cessa mia visione e ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi, e fa lingua mia tanto possente ch'una favilla sol de tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si concepirà di tua vittoria. Io credo
per la come ch'io soffersi del vivo raggio, chi sarei smarrito se gli occhi miei de lui fossero aversi? E mi ricorda ch'io fui più ardito per questo a sostener, tanto ch'io giunsi l'aspetto mio col valore infinito. O abbondante grazia, ch'io presunsi ficcar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che s'interna, legato con l'amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna. Sustanze e accidenti e lor costume, quasi conflati insieme, per tal modo che ciò ch'io dico è un semplice lume. La forma universal di questo nodo credo ch'io vidi, perché più largo dicendo questo mi sento ch'io godo. Un punto solo me maggio letargo, che 25 secoli ha la impresa che fe Nettuno ammirar l'ombra d'Argo. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava fissa, immobile e attenta, e sempre di mirar faceasi accesa. A quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibile che mai mi si consenta. Però che il ben, che è del volere obietto, tutto s'accoglie in lei, e fuor di quella ed effettivo ciò che lì è perfetto. Ormai sarà più corta mia favella, pur a quel ch'io ricordo, che d'un fante che bagna ancor la lingua alla mammella. Non perché più ch'un semplice sembiante fosse nel vivo lume ch'io mirava, che tale sempre qual s'era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando, una sola parvenza mutando mio, a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvemi tre giri di tre colori ed una contenenza, e l'un dall'altro come iri da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi igualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire, e come fioco al mio concetto, e questo a quel ch'io vidi è tanto che non basta a dicer poco. O luce eterna che sola in te sidi, sola t'intendi, e da te intelletta e intendente te ami e t'arridi. Quella circolazione che sì concetta pareva in te come lume reflesso, dagli occhi miei alquanto circunspetta, dentro da sé del suo colore stesso mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige per misurar lo cerchio e non ritrova pensando quel principio dell'indige? Tal era io a quella vista nova. Veder voleva come si convenne l'immago al cerchio e come vi s'indova, ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui manco possa, ma già volgeva il mio disio e il velle, siccome rota chi qualmente è mossa l'amor che muove il sole e l'altre stelle.